Visto che abbiamo finito tutte le Super Battle Road ragazzi, facciamo una multi. Abbiamo finito tutte le Super Battle Road, facciamo una multi ragazzi. Let's go! No, bad così. No, super bad così. Super bad così ragazzi, super bad così. Però può essere una ill-advility. Sarebbe... LOL. Cosa sto leggendo in chat? Black LR! Full Hub! Credo, Full Hub! Credo sia Full Hub ragazzi, credo sia Full Hub. LOL. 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 Oh, fake out! LR! LR! No! No, un'altra coppia di sto aborto. Oh, porco demonio. Che palle! Non so quant'è Black. Credo che l'ho portato a Full Ability. Andiamo a vedere. Broly invece, vaffanuno. Andiamo a vedere. Full Hub, ragazzi! Full Hub! Full Hub! Full Hub! Diamogli Hub! Vai! Full Ability! Ha ha! Ecco qua! Ecco qua! Ecco qua! Beccati questo! Beccati questo! Yeah! Full Ability! GG! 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 Black LR! Full Ability! Wow! Ok! Fa... Dov'è? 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 Ma non ci vuole molto Avete visto Due LR in una molti Adesso ti sentirai compio Sì mi sento compiuto perché l'ho portata a full ability Va bene Sanechi Sì credo anche Darbla Credo anche Darbla Credo di sì anche per Darbla Ma sinceramente non so neanche se l'ho portata a tour Quante copie ho di sto coglione Manca una copia per il full ability Mi state cacando il cazzo va bene Mi state cacando il cazzo Andiamo Andiamo ragazzi È una buona animation sinceramente È una buona animation sinceramente Sappiatelo È una buona animation sappiatelo Sappiatelo che è una buona animation questa BASTA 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 Che cazzo Porre Ma che palle Che palle Ok vabbè Che palle Che palle Che palle quel bro Li si ha rotto i coglioni Gessasarra all'R Gessasarra all'R Vabbè lasciamo perdere Però c'era un all'R Erano tre Tre all'R in due multi ragazzi Non ci vuole molto Quante coppie su Quante coppie su Quante coppie su Grazie a tutti.